nati nel 1840, fucilati nel 1864. Questa sera canteremo per loro. Erano 10? Erano 10.000? Erano migliaia. Noi che sulla strada di un secolo e mezzo abbiamo sofferto tutti i dolori, tutte le angherie, attraverso il loro corpo privato della vita e dell'amore dovuto agli uomini, sappiamo che è passato il segreto della nostra storia. Erano i nostri giovani e le loro madri attendevano il ritorno del soldato. Ora sarebbero padri, ma il loro stelo è stato falciato. Erano i gigli della terra del sole. Quando sui carri bestiame venivano calati in un letto di dolore e portati in una terra straniera, nessuno di loro rinnegò l'onda del proprio mare e la bandiera che non tornava, e per questo furono uccisi. Noi che abbiamo il nostro sangue mischiato a loro, fratelli dei padri dei nostri padri, non sappiamo dove pregare il loro ricordo, perché nessuna croce copre le loro ossa bianche della nuda memoria. Erano i figli migliori della Lucania, delle Calabrie, della Basilicata, dell'Abruzzo, del Molise, della Campania, delle Sicilie, delle Puglie. Per loro Dio ha pianto del dolore antico dell'innocenza. Per loro questa sera apriremo l'acqua del cuore per dissetare le loro bocche aperte che vogliono bere giustizia. Per il soldato borbonico che non ha un nome, una tomba, e che nessun poeta ha mai cantato. Sentiti come canta sta scoppetta, senza cercare la mente né pietà.